Nicola Sporro 1986 centro proveniente da Rovello Luca Bottinelli 1989 ala a Rovello dal 2011 Marco Frangi 1981 centro proveniente da Villa Guardia Stefano Galli Guardia 1983 a Rovello dal 2011 Cristian Gorni 1992 Guardia a Rovello dal 2011 Andrea Bosa 1988 Guardia al basket Rovello dal 2012 Davide Terraneo 1983 Play Guardia al basket Rovello dal 2011 Lorenzo Lanzi classe 1992 Playmaker al basket Rovello dall'anno scorso Anfi Roberto ruolo ala da 23 anni capitano per il basket Rovello Simone Beretta classe 93 ala proveniente da Como primo anno a Rovello Luca Bernia ala 1982 primo anno al basket Rovello Cristatelli 1993 Guardia proveniente da Cantù Galleria del Teo 1994 Playmaker proveniente da Cantù Massimo Arbisan 1993 ala primo anno a Rovello Sono Manuel Cilio capo allenatore del basket Rovello dal sequestro della terza stagione Mauro Settoni vice allenatore basket Rovello dalla seconda stagione Marcello Porro assistente allenatore il primo anno a Rovello Buzzoni Fabrizio assistant coach terzo anno a Rovello